In terra lontana, inaccessibile ai vostri passi, sta la rocca chiamata Mont Sauvage. In mezzo v'è un tempio luminoso. Nulla vi è di più prezioso sulla terra. Dentro un calice di miracolose virtù è custodito come sublime reliquia. Si chiama Graal. Il prescelto a servire il Graal renderà vano ogni inganno del malvagio, e quando lo contempla, da lui si allontana la notte di morte, e anche chi da lui è inviato in terra lontana quale difensore del diritto della virtù, non gli viene tolta la sua santa forza. Di sì eletta natura è la virtù del Graal, che se svelata, l'occhio del profano ne è accecato. Una foresta terra di genere senza pari ed ornato, la costa e delle cedone guardata e tua reliquia del Già il terzo turno di guardia. È tempo di prepararsi. Ma a che serve vegliare nel cuore di questa foresta eternamente vuota? Nulla ti minaccia, mon salvage. Ma chi ti salverà? Bisogna avere fede e vegliare. È il silenzio del Graal. Dopo il peccato ti importa. La morte sovrasta il castello. Ma che io non muoia prima di aver visto un forte sguarito e Mon Sauvage risorto ai suoi splendori. Soffre più di te, più di noi tutti. Ieri l'ho accompagnato a fare il suo bagno. La piaga è orribile. La si direbbe una bocca che schiuma sangue nero. Mon Sauvage è come un frutto il cui cuore sta morendo. Tutto il castello infetta questa malattia. Il male lo corrode. E noi ci corrode l'impotenza e la pietà per lui. È il nostro re. Che altro possiamo fare? Sì, che venga presto il puro. Il semplice. Che venga. Che venga a chiudere la ferita di Amfortas. Nessuna novità? Niente.
I boschi sono deserti, come sempre. Sono entrato un attimo a scaldarmi nella capanna dell'eremita. Trevisan? Tutto solo. Seduto davanti a un focherello di braci. Un vecchio, come tutti noi. La cerimonia del Graal ci prometteva l'eterna giovinezza. E adesso, ogni minuto che passa, mi cava una goccia di sangue dal cuore. Credi che il semplice arriverà? Sì, lo credo. Sei molto serio stamane, Emilien. Hai una voce diversa. C'è qualche novità? Nessuna. Ma ho fiducia. Amfortas non spera più. Ma l'hai visto ieri? Che gli resta ormai. Aspetta il suo lavacro e geme. Kundry si consuma nella ricerca di farmaci. Non resta nulla, tranne attendere, sperare, implorare. Ecco, Kundry. Vai, vai a fare il tuo rapporto. Mi avete portato l'acqua, Melion? Non sono Melion. Clemson? È un nome che faresti bene a ripetere a voce bassa, qui a Montsalvage. Hai osato indossare questo travestimento sacrilego? Tu, nelle vesti di un cavaliere del Graal. Non si entra qui senza le carte in regola. Aspetta, forse a me insegnartelo? Ma Melian? Melian è morto. No! Lo sai, non è opera mia. Volevo vedere che cosa succedeva nella vostra tana da topi. Sono il benevolo portiere del Grano? Già, ami spiare dai pertugi. Che hai fatto di Melio? Era a cavallo, solo, armato. Davanti a lui un cavallo è uscito dal folto degli alberi e... terribile. Melian il prode, Melian l'invincibile, è rotolato sull'erba. A quel punto ti sei avvicinato come uno sciacallo e gli hai sottratto l'uniforme. Ho aspettato un attimo. Sai che la vista di un'arma sguainata mi fa sentir male. Ne sei ancora tutto sconvolto. Ti concedo quest'ironia. Ma non capisci che lo sconosciuto cavaliere è il predestinato, il puro. Chi te l'ha detto? Non sarebbe il primo a crederlo. Tutto me lo dice. La sua giovinezza, il suo magnifico vigore, la sua presenza di sera in un bosco senza sentieri, proprio alle porte di Montsalvage. Chi potrebbe arrivare qui se non guidato? È bello? Il suo volto è come l'aurora. Vorresti proprio che mi piacesse? Non voglio che riviva il Graal. Non voglio tornare al mio inferno. Il Graal mi ha respinto, ma ho avuto la mia rivincita, sì, e l'ho avuta su di te. La santità mi era preclusa. Mi restava la forza dell'odio. Sono divenuto un mago, sì. Mi sono servito di te. Sei stata perfettamente al gioco. Confortasi il casto, il puro tra i puri, il re del loro Graal. Grazie alla mia sollecitudine l'hai sedotto, preso, saziato della gioia del tuo ventre. E adesso... Adesso il Graal si è vendicato.
Si è spento. Reanforta si imbratta a Monsalvas con il pus della sua ferita come un porco vomita nello strame. Ha chiesto disperatamente pietà. E tu? Lo curi. Ma adesso il puro è alle nostre porte. E l'incontaminato regnerà con onore su Monsalvas. Tutto ciò non accadrà, Kundry. Tu puoi impedirlo, Kundry! E lo impedirai! È bello come lo era Fortas. E tu? Sei bella sempre, da farmi perdere la testa. Il complimento da parte tua mi commuove. Temo però che tu resti deluso. Maledetta. Kundry, non è questo il momento di tirar fuori i vecchi rancori. Kundry! Ci giochiamo tutto in questa partita. Corrompilo. Perdilo. È necessario. No. Ma Kundry, tu sola puoi farlo, Kundry. È necessario. Te lo chiedo. Se l'ordino! Lui ordina. Il cappone del Castello Nero fa tuonare la voce sonora di Melian. Sei là, nella cotta di ferro come un castrato in una pelle di leone. Non avevi tanta arroganza quando ho messo ai tuoi piedi il Bellanfortas. Nel tuo mestiere è bene non fare appello ai ricordi della propria clientela. Gente della tua fatta la si paga. E poi uno se ne lava le mani. Come si fa con le prostitute, le mammate? E allora dimmi, che altro fai qui? Non è bella da vedersi la piaga di Anfortas e di certo non profuma. Ma tu lo curi. Si direbbe che ha un certo fascino la piaga di Anfortas. Ma ha un fascino. Sì. Il sangue marcio che gli sgorga dalla ferita getta come un'ombra sul cervello. Anfortas ha preso il posto del Graal. Quando scende la notte, i cavalieri si radunano, si rincantucciano come vecchie che rimessano le loro tisane e parlano. Non più del Graal, ma della ferita di Anfortas, della morte che arriva. Gliel'hai procurata tu, quella ferita? Dal frutto si riconosce l'albero. Mi ha contagiato. Ora attendo il vincitore. Attendo il trionfo del Graal. Oh, sogno! Oppure i muri crollano. Kundry, che aspetta il puro. Viene da conquistatore. Ha ucciso Melian. Arriva. Tra noi è finita, Klingsor. Non hai mai fatto paura a nessuno. Sta bene. Giocherò la mia ultima carta. Avvertirò io stesso Anfortas. Oggi non andremo a pescare, caro Kairi. Mi sento così debole stamani. L'anima pronta a separarsi dal corpo. Guarda. Guarda, Kairi. Che pozzo di tristezza è diventato Monsalvas. Per la mia colpa. Per la mia grave e dolorosa colpa. Hai visto Melian, Kundry? Ti farà lui stesso rapporto, Anfortas. Sta per arrivare. Ebbene, puoi andare. Non ti trattengo oltre presso il tuo rimalato. Kairi mi farà compagnia. Che Dio ti protegga, Anfortas. Ah, finalmente soli. In confidenza, il mio signor Anfortas questa mattina ha la testa un po' tra le nuvole.
È vero. È vero, piccolo Cairè. Vuoi farmi felice? Sì. Prendi il tuo strumento e danza. Ma è ciò che desiderate? Sì. Contaminato arriverà. Oh sì, verrà. E ci sarà una grande festa a Monsalvage. Nulla sarà più come prima. Nulla più come prima. No, non più così triste. Voi sarete guarito. Già, già. Potrò andarmene. Ma non ci sarà più il tuo amico Amfortas. Ci sarà un altro re a Monsalvage. Ma io li amerò ugualmente. Credete anche voi che arriverà? Sì. Sì, è la promessa, Cailè. Mi sento così triste stamani. Signora Amfortas, allora sarò io a consolarvi. Volete che vi racconti una bella favola? La storia del pescatore che pescò un pesce d'oro. No, la fata che abitava in un palazzo di conchiglie. Credo proprio di conoscerle, piccolo Cailè. Canta invece, canta piccolo Cailè e cerca di scacciare la mia tristezza. Quella bella e bianca mano che m'accura e sa donarmi, quella bella e bianca mano che m'accura e può salvarmi, che per me lo trovarà, darmi quella bella bianca mano. Quella bella e bianca mano. Sono io, Vince. Sì, sono proprio io. Tu credi di sognare, ma non sogni. Sono nella tua mente. Sono qui. Clinsor! Ti ho portato grandi e fauste notizie, Amfortas. Per me non esistono più fauste notizie, Clinsor.
Né altro messaggero atteso oltre la morte. La tua pena ti sarà tolta, il tuo peccato rimesso. È giunto. L'incontaminato è alle porte di Montsalvage. Eh? Ben recitato, Clinsor. Davvero ben recitato. Ma hai cavato l'ultima goccia di sangue. Anche oggi la tua giornata non è andata sprecata. Guardami bene, Amfortas. Ho forse l'aria di uno che scherza. L'ho visto. È lui! L'hai visto dove? Ha ucciso Melian, che gli sbarrava il passo. Il suo corno. Egli cerca la strada tra i boschi di Mons. Lasciami ascoltare questo corno. Ecco che, attesa nel corso degli anni e dei secoli, c'era solo la promessa e adesso è accaduto. Perché? Perché ti sei fatto tanta premura di venire tu stesso a darmi l'annuncio? Sono cambiato, Amfortas. Sì, sono stato il nemico di Montsalvage, ma che vuoi, anche l'odio si esaurisce. Ho anch'io i miei rimorsi, sai? Sì, sono vinto. Vinto, Amfortas. So che dall'eternità deve giungere il puro. E se lo vuoi sapere, maledetto come sono, ho ancora qualcosa da sperare dalla sua venuta. Amfortas, la tua ferita si chiuderà. Abdicheremo tutti e due. Ce ne andremo. Pensa a questo. Smetterai di soffrire. Sai una cosa, Clinsor? Una cosa quasi orribile? Amfortas guarito mi sconcerta. Questa ferita è l'unico legame che ho con gli uomini e con Montsalvage. E guarito? Guarito quasi. Ho quasi paura di sparire, di diventare invisibile come una medusa rituffata in acqua. Tutto cambierà qui a Montsalvage. Eri amato qui, sai. Eri re. Ero sacerdote. Ogni giorno a Montsalvage ho sollevato il Graal nel suo tabernacolo. Ero io a portare sulle labbra dei cavalieri la speranza. E ora questa speranza si fa pane solido e questo chiarore esplode in luce. E a me non resta che annientarmi. Ascoltami bene, Amfortas. Un altro solleverà il Graal. Tu sarai al posto che ti spetta. Un semplice uomo in mezzo agli uomini. Nient'altro di più di questa realtà appena tollerabile. Un povero uomo qualunque, sano di corpo e con la sua ragionevole percentuale di potenziale salvezza. Lo vuoi? Vattene. Vattene, Clinsor. E il più degno regni su Montsalvage. Lo vuoi? Rinuncerò. Tornerò al mio nulla. Lo vuoi? Mi impongo di volerlo. Ma non è così facile come pensi, Amfortas. E tu non dimostri, te l'assicuro, molta gioia per un miracolato. Se non fosse per la pietà che ho di te, non passerebbe tanto facilmente il puro. E avrei ancora qualche...
che insidia di riserva. Sei malvagio, Klingsor. Sei astuto. Credi che le strade del Graal siano aperte ai tuoi occhi di talpa? Tu e Trevisan, l'eremita, siete degni compari. Ve ne state là, occultati alle porte del castello, come due decrepite allegorie del bene e del male, il santo e il dannato, la sceta e l'eunuco. Credete di possedere scienza, saggezza, tu per perdere, lui per salvare. Ma le vie del Graal sono chiuse per voi. E l'incontaminato spezzerà le vostre catene, le vostre reti con una spada di luce! Non volevo ferirti, re Amfortas. Non azzardarti a levar le mani su di lui. Ciò che accadrà qui non è più di tua competenza. Vattene, Klingsor. Ti perdono. Lascialo venire. Chi è là? Un cavaliere in cerca della sua strada. E che da stamane non ha incontrato anima viva in questa foresta remota. La pace sia con te. La pace sia con chiunque venga in nome di Cristo. Sembri molto stanco. Non hai mangiato nulla in tutto il giorno? Questo si chiama andare ai fatti. Sto morendo di fame. Allora riposati e dividi il mio cibo. Non è granché, ma c'è la pace del Signore. Accetto con gioia. Posso ardire? Che cosa? Dell'acqua. Ho una gran sete. Ma prendi dunque, acqua pura. Non c'è delizia pari a questa. Mi berrei il lago e mangerei. Ah, è peccato, cavaliere, nutrire il proprio corpo con tale bramosia. Non parlarmi così. È la mia vita, questo. Desiderio e soddisfazione stretti come la bocca all'aria. È la vita. Non può essere peccato. Desideri? Dove la parola divina ha ben poco posto. Vieni dunque dal paese dei pagani? Prima domanda, ci siamo. Cominciava già a stupirmi, intanto. Che cosa vuoi insinuare? Non mi hai ancora chiesto chi sono, né cosa vengo a fare tra questi boschi. Su, non fare il santo distaccato dal mondo. Un cavaliere armato nella tua capanna. E armato così? Non fa certo parte delle tue abitudini. Avanti, confessa. Bruci dalla voglia di sapere! So già tutto quello che mi hai detto tu stesso. Sei un bambino stordito, ebro della sua giovinezza, e che ha bisogno di qualcuno che gli insegni la strada giusta. Ancora la morale. Beh, non ti porterò rancore. Lo saprai ugualmente. Sono Parsifal! Il Gallese! Vedo che devo insegnarti tutto. C'è al mondo un tesoro rinchiuso in un castello incantato. Corbenic. Un oggetto che suscita gran stupore. Il Graal. Il Graal è compiutezza, estasi e vita migliore. È sete e annullamento. Rinuncia e pienezza, possesso e rapimento. Ma ad un unico uomo è dato conquistare il Graal, che sia abbastanza puro e saggio. Voglio essere io quell'uomo. Per la conquista del Graal ho disertato tornei, avventure galanti. Vivo per il Graal. Io lo troverò. E così, malgrado la tua età,
Ti sei già seduto alla tavola rotonda. Hai preso posto alla destra di Artù a Camelot. Ho 16 anni! Hai sentito parlare di Artù? Ehi, come tutti lo conosco per un vecchio pazzo che va ancora in cerca qua giù della terra promessa e che mette a rischio la propria ricchezza distribuendola ai vagabondi. Non bestemmiare! Il Graal ha raccolto il sangue di Cristo sulla croce. Non c'è al mondo compito più nobile della sua liberazione. Dovresti saperlo. Parsifal, abbandona questa via che non è quella giusta e ascolta la parola di Cristo per bocca del suo servo. Egli non può sconfessare chi si dedica soltanto alla sua gloria. Ma la sua gloria non è affidata alle tue mani, Parsifal, chiunque tu sia. Egli comanda che ciascuno costruisca la propria salvezza umilmente e nel luogo a cui è stato destinato dalla sorte, in preghiera e sottomissione. E non che il primo avventuriero di passaggio ceda alle fantasie della sua testa vuota. Ma cosa credi? Io non desidero essere che l'umilissimo servitore del Graal. Ma ti sei designato da solo per questo incarico, con grande presunzione, ed è già troppo. Tutti siamo chiamati, Parsifal, e non tu singolarmente. Ma c'è un compito da assolvere, che uno solo può assolvere. E i compiti devono essere assolti. E chi lo farà se il predestinato non lo intraprende da solo? Ma escludendoti dalla redenzione di tutti, commetti peccato d'orgoglio. Credi dunque che non abbia già pagato per compiere quest'opera? Ero da solo, senza amici, per foreste selvagge. Non ho per compagnia che la terribile stanchezza, la sete, le trappole degli incantatori. Ma lui non ti ha chiesto tanto. Potevi invecchiare fra tuo padre e tua madre, rendendo correttamente giustizia alla tua gente, sostenendo il povero e onorando la Chiesa. Sì, soltanto che per me non è stato possibile. Mi hanno nominato il Graal. E il mondo di colpo si è inaridito al mio sguardo. E un diavolo ti ha sussurrato all'orecchio: sei tu, Parsifal. E te ne sei fuggito alla corte di Artù. E il vecchio ingannatore ha rubato un'altra anima al fincastro del pastore. Oh, ha ben saputo soffiare sul fuoco della tua giovinezza il vecchio mostro. A ogni possibile terrore che ti veniva prospettato, tu dicevi: io non tremerò, sono io l'eletto. È vero, non ho mai tremato. La tua giovinezza mi stupisce. Non devi volermene. Credo che la mia strada non sia più molto lunga. Sono alla meta. Ne sono sicuro. Sono vicino al Graal. Questo è il punto debole dei cavalieri della tavola rotonda. Sono sempre vicini alla meta. Passano la vita ad immaginare il traguardo. Non ti far gioco di me. Lo sento qui dentro. Sì, sono vicino. E stanotte mi è stato trasmesso un sogno. Era un sogno popolato di colpi di spada, come un mantello e fitto di punti d'ago. So adesso che mi avvicina al combattimento finale e che il Graal è protetto da pericoli terribili. Se non altro vedo che sei cosciente dei pericoli che ti minacciano. Il Graal è la ricompensa del più coraggioso. E così tu lustri la spada e appuntisci la lancia. Ma dimmi, Parsifal, e se il tuo sogno ti avesse ingannato? Se non ci fosse attorno al Graal nessuno dei pericoli che temi? Non rassicurarmi, buon padre. Non ne ho bisogno. Un terribile incantesimo protegge il Graal. È un anno ormai che mi immagino il combattimento. Sei un guerriero. Non hai imparato che in guerra l'immaginazione è sempre punita? Che vuoi dire? Oh, sono vecchio ormai. Vorrei dirti soltanto questo. E se la difficoltà non fosse vincere, ma sapere? Si direbbe che tu nasconda sotto la lingua un segreto. Tu sai qualcosa su Corbenic! Devi aprirti! Parsifal,
Qualunque cosa io sappia sul Graal non mi è concesso dirtela e da me non saprai nulla. Sei solo e non ho nessuna intenzione di aiutarti. La Chiesa disapprova con me queste torbide avventure e questo desiderio pagano di trionfo e salvezza che è in fondo al tuo cuore. Io sono qui a mangiare radici, a meditare, a pregare. Appartengo al partito che ha rinunciato. Ma ho ugualmente qualcosa da insegnarti, visto che vuoi proseguire la ricerca. Tu sogni colpi di lancia, imboscate, draghi, Parsifal. I combattimenti più aspri non sono quelli della spada. E adesso che hai bevuto e mangiato, vattene e lasciami solo. Che io chieda perdono a Dio per odiarti. Odiarmi? Sì, ti odio. Ti odio perché tu sei là, come l'alba dell'inizio del cammino. E perché io ho già fatto la mia scelta. Cosa hai scelto? Ho scelto la morte tranquilla. La certezza. E qual era l'altra scelta? La vita. La vita? La vita. La vita sei tu che inizi il cammino profano, inesperto, in una foresta di trabocchetti e miracoli, senza neanche sospettare gli abissi su cui poggi i piedi. E questo ti turba? Il desiderio turba sempre, Parsifal. Io sono 10 anni che vivo qui, solo. Ed ecco che adesso sei arrivato tu e hai portato con te questa cosa affascinante, questo desiderio senza limiti e innocente. Tu hai ucciso ogni cosa. Ecco lui stesso che pretendi di servire. È disseccato con te fino alla radice. Libererò il Graal in questo mondo! Vuoi esorcizzarmi come un indemoniato? Hai un gran bisogno della grazia, Parsifal. Addio. E segui la tua strada. Signore, chiunque voi siate, vi sono obbligato. E poiché grazie a voi oggi abbiamo fatto una buona pesca, mi farete l'onore questa sera di accettare la nostra ospitalità. Voi mi augurate un ben fastoso benvenuto, signore. Accettate che mi faccia riconoscere. Mi chiamo Parsifal, il gallese. Io sono Amfortas, re di Monsalvage. Sono un uomo fortunato. Erro all'avventura da giorni senza incontrare una guida ed è il sovrano del paese che mi apre le porte del suo castello. Dovevamo incontrarci. Giovane come siete, vorrete i boschi all'avventura? Mi guardate stranamente, come se mi riconosceste. Che io sappia, non vi ho mai visto in questo mondo. Ma è vero che vi guardo. È raro che un cavaliere straniero si smarrisca in questi boschi sperduti e mi assale una certa curiosità. Certamente,
Non ho ragione di nascondere i motivi che mi hanno condotto qui. Cerco il Graal. Avete sentito parlare del Graal? Circolano mille storie al proposito. Oh, non c'è buffone che non ricami sui suoi misteri durante le notti di veglia. Non ascolto quelle voci. Il Graal mi parla invece nel segreto del cuore. È come una fidanzata che non voglio sia mostrata nuda a tutti. È una cosa molto ardua. La ricerca del Graal. Saremo amici? Ne riparleremo questa sera al castello. Verrete con me e lo troveremo insieme. Non manca molta strada oramai. Il Graal è qui vicino. Lo sento. Lo so. Signora Portas! Che c'è? Forse è lui l'incontaminato! Il cavaliere! Zitto! Parsifal, guardami. Non posso venire con te. Ma siete ferito! Una ferita guarisce. È qualcosa di più grave. Più grave? Ne riparleremo domani. Perché? Perché sei arrivato fin qui senza compagni? La regola della ricerca è la solitudine. E allora? Come hai potuto propormi di accompagnarti? Non so. È strano. Mi stavate là davanti, come il traghettatore in riva al fiume, e di colpo mi è sembrato che la mia strada passasse attraverso di voi. Forse saremo amici. Forse nemici. Ma comincio a credere che abbiamo qualcosa in comune, e questo per me è il luogo dell'incontro. È strano che voi diciate ciò che io sento e che non saprei esprimere. No, è quel tanto di poeta che c'è in me. Mi succede una cosa che non avrei mai creduto. Ho cercato l'avventura. Non sono al mio primo incontro con fantasmi e stregonerie. Ma non avrei mai creduto che un incontro così semplice, un uomo disarmato, potesse in qualche modo rappresentare un'avventura. È scarsamente pericoloso. Oh, più coinvolgente. Eccovi sul mio cammino. Ho un po' paura di voi, ma più voglia di amarvi che di odiarvi. Il nostro incontro è davvero fruttuoso, Parsifal. Ho in serbo altre sorprese per questa sera. Visiterai Mont Sauvage. È un castello curioso. Ti piacerà. Deve essere meraviglioso essere re in un grande castello. Tu mi hai incontrato qui, in questi boschi sperduti. Dicono che la fortuna non arrivi mai sola. È anche vero che non precisano mai cosa l'accompagni. Voi parlate come per enigmi. Comincia a non vederci più tanto chiaro. È che sei ancora tanto giovane. Potresti essere mio figlio. Non ho mai conosciuto mio padre. Mia madre mi ha allevato da sola. Lui era re. Meglio per te non averlo mai conosciuto. Tutti i figli sognano la morte del padre. Tuttavia,
tuttavia è dolce avere un figlio. Stasera siederai alla mia destra come se fossi mio figlio. Mi promettete una ricca eredità, signore? La meriteresti a giudicare dal tuo aspetto e dalla tua umiltà. Fundri, ecco il cavaliere Parsifal. Sia il benvenuto a Monsalvage. Conducilo al castello. Ci rivedremo. Ci rivedremo questa sera. Cavalieri. Abbiate la cortesia di seguirmi. Come siete belle. Sono così sorpreso. Davvero? In questi boschi sperduti mi sono creduto ai confini del mondo. Non avrei mai creduto di ritrovare un cammino. E stasera questi due incontri. I vostri occhi sono così limpidi. La stanchezza sparisce nel guardarvi. Abitate a Monsalvage. Deve essere un castello magnifico. Non vedo l'ora di esserci. Siamo tutti ansiosi che ci arriviate. Ma non posso restare. Non posso fermarmi da nessuna parte. E tuttavia questa sera avrei desiderato riposarmi. Quel che cercate voi, Parsifal, è un riposo senza fine, guarigione da ogni inquietudine. Fino a quel momento occorre combattere e vegliare. Vi chiamate Kundry? Sì, Parsifal. Si direbbe che ci sono tante cose dietro al vostro nome. Dietro i vostri occhi. Come dietro la voce di Amfortas. Siete voi che lo curate. È molto malato, vero? Disgrazia per un re. E voi vicino a lui sola. Deve essere una vita triste. Amfortas è molto coraggioso. Tante cose e così poco tempo per capirle. Come gli occhi di mia madre, che sapevano tante più cose di me. Mi tocca dunque vegliare su di voi al suo posto e condurvi al castello. Il re ha comandato che siate trattato come suo figlio. Sì, ma devo prendere Bradamante. Bradamante? Bradamante, il mio cavallo. È ciò che amo di più al mondo. Dopo il Kraal. Vedrete, voi gli piacerete. È dolce come voi. E i suoi occhi sono quasi altrettanto belli.